Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici al pianoforte. Oggi vediamo una canzone bellissima di Frank Sinatra che è My Way. Bene ragazzi, questa canzone si compone di sei accordi all'inizio e poi più avanti ce ne saranno soltanto altri due nuovi e nel modo più semplificato fa così parte con il Re maggiore che sappiamo essere Re, Fa diesis, La poi avremo il Si maggiore Si, Re diesis, Fa diesis poi avremo Mi minore, quindi Do, Re, Mi Mi, Sol, Si, Mi minore poi andiamo indietro La maggiore La, Do diesis, Mi forma il La maggiore poi ancora Re e poi avremo due accordi che sono Sol maggiore Sol, Si, Re e Sol minore, quindi Sol, Si bemolle, Re poi ancora Re e La vi faccio sentire quindi come fa And now the end is near And so I face the final curtain My friend I say clear I set my case, which uncertain I'll need a light that fall. A trouble each and every highway and more. Poi ancora re-write e va avanti con questi accordi, mentre nel ritornello avremo sempre più o meno gli stessi accordi e in più avremo anche il fa diesis che andiamo a prenderlo di qua, questo è il fa, fa diesis, la diesis, do diesis e il si minore, quindi si, re, fa diesis. Questi saranno due accordi che incontreremo anche, però il ritornello comincia sempre dal re maggiore. La maggiore Poi la canzone continua ancora, ma ripete sempre questi accordi. Bene, anche questa era una canzone abbastanza semplice da suonare al pianoforte, io vi lascio comunque il testo in descrizione, il link su dove trovare il testo con gli accordi, la diteggiatura per entrambe le mani e in più due link su come imparare gli accordi al pianoforte. Ok? Ciao ciao, alla prossima!